mondiale di produzione del 17% negli ultimi 10 anni, un aumento di importazioni in Europa che cresce dell'11% annuo. Sono alcuni dei numeri della noce. Il punto sulla coltivazione del noce da frutto è stato fatto a Bologna il 20 e 21 settembre scorsi, durante le giornate tecniche. Per la sua coltivazione le prospettive sono interessanti. La grande domanda viene proprio dai grandi paesi, quindi Cina innanzitutto, e India. C'è la Sud America che sta crescendo, dove i consumi della noce erano pressoché nulli. Consumi consolidati sono quelli europei e nordamericani. Quali le condizioni per stare sul mercato in maniera conveniente? Bene, l'italiano ha un vantaggio, che è quello della logistica e dell'affezione del consumatore. Quindi delle cose pratiche, che il costo della noce non deve superare i 2,50 € al chilo di prodotto secco, con una possibilità di venderlo da 3 a 4 euro. Se lei fa due conti, considerato anche una minima attività lavorativa, vi è un ritorno che io stimo sempre intorno ai 6.000 euro per ettaro netto. L'evento è stato un'occasione anche per creare relazioni che potrebbero rivelarsi cruciali per lo sviluppo della nocicoltura in Italia. Durante il convegno è stato molto interessante vedere questa sinergia fra il mondo produttivo e il mondo della ricerca e la possibilità di confrontarsi anche a livello internazionale. E su alcuni aspetti si è raggiunto anche un giusto equilibrio, cioè la possibilità di avere produzioni per mercati locali, produzioni per mercati internazionali, con diverse tipologie di prodotti. Quindi anche le aziende hanno la possibilità di indirizzarsi verso produzione di snack, produzione di prodotti trasformati. Ad esempio abbiamo apprezzato il nocino, abbiamo apprezzato torroni a base di noce, e questo è sicuramente un arricchimento molto grande per il sistema. E poi la capacità appunto di comunicare da parte di tutti e di interagire per diverse competenze. Investire nella coltura comporta un certo sforzo economico, è fondamentale quindi puntare sulle varietà giuste. Ospite dell'evento anche Charles Leslie, che da anni guida il programma di miglioramento genetico dell'Università di Davis in California. Well, certainly Chandler has become very popular and is very suitable here. We've released a new variety, Durham, that has large nuts and a very nice shell appearance, and I suspect that it's late enough leafing, and because the in-shell marketing in Italy, I think it will probably be a really suitable variety for Italy. Quali le caratteristiche che state cercando a livello di breeding? So obviously we need to retain yield and the color quality of the existing varieties. At the same time, we're working very strongly to incorporate disease resistance so that orchards don't have to spray as frequently, use as many pesticides. And also we're working strongly to develop varieties with low chill, anticipating climate change and reduced chilling capacity in many of the growing areas. Dibattiti, ma anche visite in campo. Produttori e stakeholder hanno potuto vedere come lavorano le aziende agricole Colombarini a Russi e San Martino in Strada, in provincia di Forlì. Il noceto è un frutteto di lunga durata, per cui è importante più che in altri frutteti avere un'ottima preparazione del suolo. Quindi questi suoli sono stati, prima di essere impiantati, dissodati, ammendati, drenati, e quindi successivamente è stato fatto un solco dove sono state posizionate le piante. Le piante in questo caso sono piante micropropagate in questo noceto qui, e sono piante di piccole dimensioni con un'ottima gemma apicale. Da questa pianta, per avere un buon frutteto, è importante nel primo anno avere un asse che si sviluppi almeno per 2 metri, ben legnificato. Successivamente su quest'asse noi andiamo a fare un taglio, e potete vedere qui siamo al secondo anno, dove c'è un'impalcatura robusta di rami. È necessario, per avere anche la possibilità di un prodotto di qualità, dopo aver fatto questa preparazione del suolo, al terzo anno, anche in questo noceto si può vedere, la preparazione per fare un inerbimento, perché la raccolta del noce arriva a terra nel mese di ottobre, dove può esserci una buona probabilità di pioggia.
Noi dobbiamo garantire la possibilità di entrare con le macchine raccattatrici semoventi per avere un prodotto di qualità. La gestione agronomica di un noceto adulto passa attraverso il controllo di 3 aspetti preponderanti: lo sviluppo della vegetazione, il bilancio nutrizionale e il bilancio idrico. Lo sviluppo delle piante si controlla attraverso la potatura, che deve favorire l'uniformità della piantagione, un buon equilibrio tra vegetazione e produzione, ma soprattutto la penetrazione dell'aria e della luce in tutte le zone della chioma. La potatura di produzione si effettua nel periodo invernale, partendo da un'età che dipende dallo sviluppo raggiunto dalle piante in funzione del vigore indotto dalla cultivar in quelle condizioni pedoclimatiche e dalla gestione in allevamento. Diciamo ad esempio che in Chandler l'ara inizia tra il quinto e il settimo anno. La potatura è meccanica e si esegue con macchinari dotati di una sega che percorrono il filare da un lato tagliando tutto quello che rimane oltre. Ogni lato verrà tagliato a turni di 4, 5 o 6 anni, cercando di mantenere un compromesso tra produzione, che dipende dalla quantità di rami fruttiferi, e la pezzatura, che nei rami senior tende a diminuire. Se la sega non riesce ad arrivare in cima, è necessario intervenire manualmente al bisogno per rimuovere le branche in eccesso. Sono diverse le problematiche fitosanitarie che il nocicoltore deve affrontare. Fra queste, senza dubbio, c'è un batterio. L'avversità più difficile da combattere, che preoccupa il nocicoltore, è senz'altro il batterio Xanthomonas juglandis, quindi l'agente del malsecco del noce, una batteriosi. È difficilissimo gestirla, soprattutto quando abbiamo primavere tendenzialmente piovose o quando abbiamo degli andamenti umido-caldi come ultimamente riusciamo ad avere. Dal punto di vista agronomico, quali le armi? Ecco, le armi che ha in mano il nocicoltore sono poche. Una è quella di usare ovviamente i principi attivi ammessi nella lotta diretta alla batteriosi, che sono il rame e i ditocarbammati. Dal punto di vista della gestione agronomica è importante anche arieggiare la chioma, quindi impianti non troppo fitti per rendere l'ambiente meno favorevole al batterio e evitare concimazioni azotate troppo abbondanti, perché queste, favorirendo l'usurigiamento della pianta, favoriscono l'infezione del batterio. La domanda di noci tira, ma l'organizzazione resta un fattore fondamentale. Lo sanno bene i partecipanti al progetto di filiera in noce. Organizzare una filiera è un aspetto strategico. Significa, dal mio punto di vista, organizzare la produzione, programmare la produzione, dare alla produzione un servizio di assistenza tecnica adeguato. Serve tecnologia di alto livello per la gestione del prodotto post raccolta, per il condizionamento, la lavorazione, la conservazione. Serve una strategia commerciale tesa a mantenere alto il valore delle noci di qualità, in questo caso emiliano-romagnole ma italiane. Per il vostro progetto in noce fondamentale è stata la parola sinergia. Noi come cooperativa agrintesa siamo partiti con la noce, con le noci da pochi anni, però molti anni prima di noi l'azienda New Factor a Forlì, quindi a pochi chilometri da noi, era già partita e abbiamo pensato di trovare sinergie grazie anche ai PSR, ai progetti di filiera. Siamo riusciti grazie al PSR a trovare un territorio comune per portare in campagna e nei magazzini di lavorazione tecnologia e nuovi supporti appunto tecnologici.